c'è da cosa organizzare un tavertel in dei abiantoni. Buonasera a tutti. Ah, che stasera mi aiutami? Stasera è muda un po'. Ma senti, soprattutto C'è muda? Due squadre che stanno a magagna come molto, eh? Accogliamo stasera la squadra di I Rossi. Jean-Marie, Serge e Charles Palassé Corté, buonasera. Buonasera. Canna giocato contro i turchini. Stasera abbiamo Marlene, Cathy e Cristiane bei gerbili merci. Che avete sostenitori, eh? Ma bon, qui da che sta sempre a radio qui e Mariangela Geronimi. Sono tutta qui e di Beraghi a 2 sempre a Reggio. E quando non andiamo mica a Reggio, che a Reggio è vostra, a Gabremia. E detta, la Se Corté, quella che ci faccio presentazioni. E so io. Allora, la Secorte è una squadra, femo corsa a pei, corsa a montagna, siamo curtinesi e organizziamo una corsa che è la corsa di l'arco di Scandulagia un mese di settembre, l'8 di settembre. Ecco, allora c'è una scommessa. Se va per diti, quella tanto Montegin, tu gurando in Cunedi. Allez. Comment ça courir, Olzaffa? Dipeta voi, cervelli merci. Sono mica tanto merci, ma bon, tanti i resti che sono appena buoni. Bravo, eh? Chi mi potete dire appena? Awa avem un nostro fan club in Corti, a già saluta Teresa Cesari, ancora so vigiola Rosane, tanti baci. Ecco. A te me l'ho fatta, voilà, ecco. E ora abbracciami. giochiamo, no? E ma giocare subito a raffica. A raffica veramente e a poi di rapidità, qui ci la rispondo il più presto possibile a 6 domande. Siete pronti? Yeah. Chi si vestiglia ogni anno al principio d'aprile in Santa Lucia di Tallà? L'olio, avesse l'olio. Avesta l'olio. Risposta buona, di sicuro. Oh, ascoltate bene a fine di domande, perché avete da dire un pesce d'aprile. E avete vinto una degustazione do Iudali. Ce la rabbeie. Tutto. Empide tutto. Questo è. E vabbè. Ok, le temps qu'elle soit prise. Shot d'huile d'olive. Cogli. Églou. Che mi con pezzi buoni con che, no? Ma Mariangela, ma par chi? Due antiue. La noce. Due Finimo mica noce. l'emissione, eh. Ma parte in curante. Sarebbe stato meglio una liquore, sarebbe stato meglio. Fate che sia limoncello. Non mica dall'acqua. No, siete mica obbligati io, là. No, dopo a fine l'emissione. Quindi chi... Non mi viene si via questo... Accettini un po' a fine dell'emissione. Continuiamo. Chi film con Roberto Benigni ci conta la storia di un babbo e un suo figliolo nei campi di concentrazione? La vie è bella. Non sai che è bella, risposta buona, La vita è La bella. vita è bella, un film magnifico con un attore magnifico in noi che fa rie e fa bianchi allo stesso tempo. La via è bella. Come si chiamava la prima compagnia marittima corsa creata in un 1840? Flessinè. Fressinet. Ripetiti bene, c'è una casa a tuo nome. Ah, Valeri. Sei bravo, è un principio, ma ora sarà di più bravo, risposta buona di sicuro. Allora, una compagnia creata da due fratelli capigursini, Joseph e Jean-Mathieu Valeri, sino al 1883 fecero trasporto di mercanzie, di passeggeri e di ugurieri tra la Corsica e il continente. In che sport Federico Bahamontes era un tarcano degli anni 60? Le vélo. Mi segui un po' le mega cudante Monteginto, Risposta buona. Allora, e
era un ciclista gugnumato Lago Laidoleda. Ha vinto il Giro di Francia nel 1959, ma è stato 6 volte vincitore di un premio di montagna. C'est un grimpeur. Chi famoso comico francese morto in moto e radiogato da Ugorso François-Xavier de Maison do film C'est l'histoire d'un mec. Coluche. Coluche, risposta buona. Allora, un film fatto da Antoine de Caunes in 2008, François-Xavier de Maison è originario da sua mamma di San Fiorenzo. Fiolo e Gorsi. In 2001 lavora in New York e dopo l'attentato di World Trade Center decide di cambiare di mestiere e di ulta in Francia. Ultima domanda di Saraffica. Che reti sociali con più mica? Lascialo finire. No, finisce. No. Twitter. Retta giù, au hasard. Twitter. Ha un accielo d'urchino come simbolo, risposta buona, Chi mazzero. Ciao! Allora, un nome Twitter a sapere non due luane, bene, dall'inglese tweet, infatti, chi dice ciuciulime, o diruli, o gantuila gelu. No, cattivo ci ve. Come noi siamo più en più che fort. Dopo Saraffica e Durchini, 40 punti, ma sono in tecnico 80 punti, Rossi. Ma continua giocando a varia via. A varia via, veramente. Una domanda, 3 risposte possibili. Caso mai non siete mica sicuri, potete sempre domandare l'avviso di un joker in pubblico che, se lo risponde bene, si guadagnerà un regalo di nostro partenario di stasera. Siete pronti? Yeah. A principiare con i Durchini. Prima domanda. Completete questa espressione. A fa barba ai sumeri. Allora, si barde dampu e saone, s'acconcia a somma o si ronca senza mani. Già, prima risposta. A prima risposta. Je sais pas, mais ça me dit un truc. C'è i sumeri qui. Risposta buona, di sicuro. Chi è? Allora, Che la fa? Paolo Antoppo, sai lui? Il va lui faire la barbe. Che ti la fa? Aiuta Vidia, so pardu dampu e saone. Oh no! Che ti dà? Mi, no! Ne caguglia! T'avete un cusavoni. Che mi faceva? Ti lascia mica va, oh. Ah, ma mi sono obbligato perché è a metà età, che io posso fare? No, vabbè, oh, vabbè. Posa! No, basta, no. Posa! Faites la barbe à Serge che ne ha di troppo. No, ma che ti fa? Non mi metti mica. Posa! C'ha peur. No, attends. Oh, basta! Non peux plus, basta! Ah, perdo tutto! Ti posso più! Allora, c'è cameretta mariage che ti posso più, Eh ben, aiuta su dampu e saone, Tocca a noi, i rossi. Chi nazi è stato mandato da Bolivia a Francia nel 1983? Adolf Eichmann, Klaus Barbie o Joachim von Ribbentrop. Klaus Barbie. Maria, non l'ho detto o terzo. Joachim von Ribbentrop. Davanti a 100. E io risposta buona di sicuro. Ecco, di tutta maniera stai antegui di pronunciare male il suo nome, mi ne fotto. Allora, era gugnumato un macellare di Lyon, il boucher de Lyon. È stato in carica di SS di Lyon quasi 2 anni, era il responsabile della morte di Jean Moulin. Dopo la guerra si ne va in Bolivia, ma è arrestato e mandato in Francia. Sarà giudicato in 1986 e morto in prigione in 1991. Tocca a noi.
nella religione islamica, chi è un muezzin? Allora, o abbone di Maomet, un studiante specializzato di Ugurano o quello che chiama a brighiera. Un troisième. L'ultima. Come sapete? Un ciambellone, Perché ti figliolato al 77, no? Cinque immagina. Il y avait un homme qui hurlait à la mort, j'étais obligé de le faire taire. Risposta buona di sicuro. Allora, un muezzin si mette a un minaretto e lampada diama 5 volte a giorno. Ultima domanda di Savaria Via. In un film Un moment d'égarement, girato in Corsica, con quale parte in vacanze Vincent Cassel? Allora, parte con François Cluzet, con Gilles Lelouch o con Jean Dujardin. Dans le film Avec Un moment Cluzet, d'égarement, Cluzet. tourné en Corse. Cluzet. Avec qui Vincent Cassel est-il parti en vacances? François Cluzet, Avec les Gilles filles Lelouch de ou Jean Dujardin? Cluzet. C'était Zigou, Poi devi ai casomai? Joker, c'est beau, hein? Cluzet. Cluzet. Risposta buona di sicuro. Allora, c'è una storia d'amore tra Vincent Cassel e a Viola di un suo amico. È stato girato in Corsica, Portivecchio, e anche con qualche scena non terrena in scudo in Ajaccio. Dopo Savaria Via, 80 punti Durchini, ma sono in testa sempre con 120 punti. Ma continua giocando a sfida. Allora, a sfida veramente, e lo screno di verità, cada decide di vostra pro, e secondo sa pro sapremo chi fa. Prima di tutto, mettiamo un capitano coraggioso per venire qui. Allez, Serge e Marlene, incoraggiateli, allez. Tutte vacanze. E Mariano là, c'è l'identità chi fanno. E allora, Biladetta, Baulantoni, che di un screno che c'ha da a prossima brua. Dunque, noi abbiamo bisogno di aiutarlo, di dargli a forza, il coraggio, a oia, a rama, come volete, di giocare con noi. Allora, tutti insieme, per te giù. Screno! Lo screno va scelto l'aria mischiata e passare la mischiata qui e mettiamo un nostro invitato, Daniele Vincenzini. Sempre chitarra a mano, Sono giusto Gudreno, Buongiorno. Stile Elvis. Allora, sta brua qui, aria mischiata, infatti Daniele da cantare. Non un'aria d'una canzone, un'altra canzone. E poi, due de droit, a canzone che è cantata, mica l'aria, ma è parole. Non è tanto difficile questo. No, questo è facile. Normalmente... È un regalo stasera qui. Ti scrivo a te, fratello paesano, per dirti quanto è triste tu non mi cuore. Ti mando assai sospiri e ti stendo la mano, ma dammi torna un segno d'amore. Molta Più fratello, un tempo corre, avvicina da me. Come è capicchiato? Lontano. Bravo! E Durchini, ti picchiato, Mi dite, son. Ah, c'è qua qui la canzone. Non lascia più fratello, un tempo corre. Qui si va rispondere Val sui regalati i punti, Avvicina da me, un aspetta l'uerano. Ne è in onda, i Durchini? Verranno, Ça no? va arriver dans une heure ou deux. ça vient. Nous faut maintenant. Appuyez, pourquoi? Vous l'avete Ah, mica? voilà, è da cantare, la canzone. Perché ti scrivo a te e ti pensate a scrivere Allora, Il a avait te. inscrit à tête de oggi. Era troppo. C'est pour ça que j'ai appuyé Allora, vite. sta da sante e bilemo a va, allora.
Ma volevo mica citare, risposta valsa qui, no. Ah, ci vai, viaggi. Forse la via ti vuoi? Lettera fratello. Era lettera fratello di Muvrini. Ti scrivo a te fratello paesano, perditi quanto è triste il mio cuore, ti mando assai sospiri E e ti stendo la mano, ma dammi Torna donna tu, segno d'amore. Torna verso me. T'aspetto a verano. Non lascia più fratello lo tempo corre. Avvicina da me, non sta lontano. Vedi voci, mi. Questi prego si piace, ringraziamo Daniele di noi, e volti con della tippata sai bene, Allora, dopo aver appoggiato così, le ti regalate a paio di punti, 80 punti, Durchini, ma sono in testa in cui 140 punti. Noi vogliamo mica mischere, Ne abbiamo approfittato per fare un po' di dolciati nel pubblico, sono venuti, sono numerosi, con le uvesce da Iaccio. E ci facciamo un piacere di noi, di questa sera, con le di Porticcio. Buonasera. E ma continua in cui Sciapagappo. Un Sciapagappo, allora veramente, 4 indizi, al primo indizio potete vincere 60 punti, Si sa mai. Ma a un indizio nuovo facciamo 10 punti. Siete pronti? Allora, per 60 punti, primo indizio. In Corsica ha già avuto i sostenitori. È strano comunque, Mi sarei detto che non avrete una decina di noi dopo 700 anni. En Corse, j'avais des partisans. C'est d'ailleurs assez étrange, car je pensais qu'en 700 ans, vous étiez un peu lassés de nous quand même. C'est pas les Chinois. Non, c'est quoi? J'ai pas l'idée. Riflettiti bene, sfruttati bene l'indizio. Figlia dei screni, che c'è di noi un indizio visuale che vi può aiutare. Niente in onda. Allora continuiamo. Secondo indizio, 50 punti. Ha giovato assai cinema da Moida. E forse questa è la sola cosa che ha lasciato a un paese che ne valia un colpo. La sola cosa che ne valia un colpo a un paese. Dopo l'affare sono andati di male e sono stato impiccato con i modi di un popolo. Dans ma vie, j'ai fait beaucoup de cinéma. C'est d'ailleurs la seule chose valable que j'ai laissée à mon pays. Ensuite, les choses ont mal tourné. J'ai été pendu sous les cris de la foule. Non. Pas Marco-Marie Albertine, no. Par chi? L'impiegati di Ognolo. Spiegatemi. Allora, no, spiegatemi. Se tu Davanti al mondo. Se tu c'era al cinema a Ognolo, Ah, c'est vrai, ouais. al No, XIX secolo. No, ma forse non so mica. Ci può Ma essere è vero, stato. è sicura. Ma... No, risposta valsa, no. Terzo indizio, allora per 40 punti. In un palazzo di Roma, a Ostrisola, un lavidio. Ma sapete che lui c'è un corso, Paul Poggionovo, che ha alzato la bandiera francese in casa mia. Erano strani tutti sti colori accanto a quelli di i megamigi. I turchini. No, Jules César. Che mi dite? Jules César. Je sais, mais spiegatemi per chi? Se l'ha fatto al cinema. Jules César, il a fatto cinema. Anche Picsou. No. E no, risposta valsa. Ma qui sull'ultimo indizio siete a 3. Allora, ultimo indizio, per 30 punti. Ha giovato Dream a tutti intorno a me e mi sarebbe piaciuta a mettervi a mano addosso. Volevo a gabbia senza la gelli, Mussolini. che diero il duce. Mussolini. Allora, spiegatemi per chi? Beh, au cinéma e per tutta, guarda. Dopo a cabbia senza la geli, per chi? Twitter, la tele di Twitter. Risposta buona, oh. 30 punti. E pourquoi elle serait bonne Parce que je suis bonne.
ben, risposta buona. Allora, dunque, al cinema sicuro, ve l'ho da spiegare. Allora, so Benito Mussolini, capo dell'Italia per quasi 22 anni, pia au potere nel 1921 e con camicie negre, crea il partito fascista e lampa l'Italia da guerra con l'Alemagna. Adopera il cinema come strumento di propaganda con Cinecittà, creando Cinecittà nel 1937. Ha anche avuto i suoi sostenitori qui, come diamo i redentisti. Volia a Corsica senza i corsi, vale a Gabbia senza ragini, ma sommo ci riveteva un nemico stato solo a Bulela. Muore impiccato nel 1945. E dopo aver trovato su pagare, poi dorchini 110 punti e siete regolati appena, ma sono sempre in testa con 140 punti rossi. E va continuare tirando un vilo di melodia. Passo un vilo di melodia e mi ascolto un po' di ritagli di canzoni e quando voi ti trovo un nome dell'artista e un nome della canzone, ci ho i due 10 punti, ma se le falsa, regalate 10 punti all'altra squadra. Allora, se mi posso permettere di darvi un consiglio, aspettate la fine di un ridaglio per picchiare perché a volte ci sono le trappole. Vi si pare di conoscere la canzone, ma fate bene che forse non è mica quello che canta e che dice uno. Enfin, dico così. Siete pronti? Allora ascoltate sul primo ridaglio. Viens voir les comédiens, voir les musiciens, voir les magiciens, Comédien. qui arrivent bien. Charles Aznavour, le comédien. Cathy, donne-nous la réponse, on le dit nous, comme ça, toi tu... Je la savais, moi. Hey, risposta buona di sicuro. Ils ont dressé leur estrade, les comédiens ont envahi les faubourgs à grand renfort de tambour. Devant l'église, une Une roulotte Dai un assieme. retto ai mani, mi sono riscaldato appena. Ultimo in corsica, ma ascoltati bene. Secondo ritaglio. Ouzogno e Mouvrine. Stéphane Echer. Stéphane Echer e Mouvrine. Chi cantano? Ouzogno. Ouzogno. Ah ben, Risposta buona, di sicuro. Elle est belle, mi piace sta canzone. Un sogno per campà, i Muvrini e Stefano Echer. E è bellissima questa canzone. Non si potrebbe mica stare a Santa Penadorna, no? Ecco la voce di Muvrini. Questo italiano va bene, eh? Non bastava che domandavo, magari. Ascoltate chi sta qui. Marco grosse scarpe e poca carne, Marco cuore in allarme, con sua madre una sorella, poca vita e poca pena. Se chiude gli occhi lui lo sa, ruba di periferia. Tu connais les chansons moins de 350 avant Jésus-Christ, tu connais pas? Il y a dei risichi, allora. Tu as dansé, hein? Allez, oh, piena di risiche, eh? Lucio Dalla, Lucio Dalla. Marco. Allora, on y est presque. Un nome di... on y est presque, ça va pas. Carton rouge, hein? On y est pas. On est produit de beauté, nous, Bon, hein, diremo. un peu, hein? Allez, bah, On je est vais tout produits, gris, hein. Voilà. Ah, mais oh. Ah, se n'è andato, allora pourquoi là? Marco Sinandri. Non, mais Ah, ha già appena passato il variaggio. Allez. Bon, là, c'est bon, Allora, no? Lucio Dalla, Marco e quale? In città. No, risposta. no, Volevo era mica città. Anna e Marco, cantata da Lucio. Mi ringrazio. Vai, premi i nostri piazza, eh? No, potete stare con me? No, siete in conmigo. Mariangelo, no? Ah, così bravo, oui. Ah, oh, anche la dici. Allez, scusa, è un regalo, eh? Ascoltate questa qui. Le Giamagioli. Non, c'est pas le Giamagioli. C'est la rouge, ouais, mais quoi? Oh, attention!
vabbè, finite, allez, vite. Allez-y. Allez. Là, Marlène. Allez, i Durchini, ti picchiato, T'appuyer la rouge et tu dis le titre maintenant. C'est quoi? Je sais pas, j'ai pas. Ou la bandiera, no? O la no, risposta falsa, no. Voilà. Lotta Gioventù, di Larcucci. Aspettate appena, prima di picchiare. Poi avete regalato i punti, qui. O allora siete sicuri di avere un titolo e quello che canta, tanto picchiate, ma aspettate appena. Ti regalate i punti perché i Durchini 130 punti e voi 140. Tocca ad occa. Ma ne verremo un'altra. Che sta qui. Allez, se voi trovate più che agante e un nome di canzone e mi barà appena, ce l'ascoltate. Mariette le dit Dirt. Dan Fire. Ça va. Dan Fire. Answer Dan Fire. Dis-le. Wind and Fire. Where is the Bobby in the kitchen? Hey, Cathy. Hey, Cathy. Go. Hey. Earth, Wind and Fire, dance. Dance. La trappola, risposta falsa, no. Boogie Wonderland. Boogie Wonderland. Eh ben, on danse. Oh, souffle Tibet, arrête. Peccato, eravamo no. così alla pena, il faut tout qui o aliacque. Sì, no, è un film intouchable. Ah, e a Zoc. E anche io sono intouchable. No, vabbè. E dopo hai tirato su filo di melodia e Durchini 120 punti, ma è sapentore di stasera a 7 ore con 150 punti. Bon, a voulemo dire che non ha perso. No, non ha perso stasera, regali per tutti. I nostri vincitori hanno da bude piglia cura degli stessi e di azogaz a cui creazione provumade di Corsica Essence. L'altri sono da gampa cui prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri joker che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Sono emissioni così che ci incantano sempre. Ah, è vero. Allora io voleria domandare qualcosa ai femmine che si sciacquano lo iudario. Se le vogliono facci vedere torna appena la coreografia non sta Boogie Wonderland. Ben intesa. A salute! A salute! Shot! Due belle squadre, un bel pubblico, fatevi sentire appena, fatevi sentire! Allora, se voi volete seguire Cunelli o Gumelli a partecipare all'emissione come candidati o affiliano al pubblico e fagiole. Sapiantoni.tv. A me poi tocca ringraziare Mariangela, la nostra data, che ci faccia sempre piacere ogni sera di seguire. Ah, non posso fare altrimenti. Perché un po' ritrovate utilizzare, ma ciò che è sicuro è che stasera mi giocato, Ma ce le godrà secondo tu. Allora, abbiamo giocato e abbiamo imparato. Ma mi si pare che soprattutto ci siamo! A ringraziarvi a Ce le godrà si dà. Allez,